LATER Offendi tutti ma dietro lo schermo Che se ti becco con un pugno ti sotterro C'hai 12 anni ma cosa mi combini? E' più simpatico Sebastia Gazzarrini Ragazzi buongiorno A mezzanotte mi scade lo yogurt e devo andare Somma Galli torna qui Alla banana e alla pesca che cazzo lo trova più? Cosa avete portato per la maturità? Io ho portato tutta la vita dei generali francesi Che prestarono servizio durante la rivoluzione Che come lei diceva Oh si è bruciata la lampadina Ma non è mattina Andiamo in piscina? La tua madre Filippina Si è fulminata la lampadina Si è fermata la vagina Si è fermata la zucchina Eh ero fatto di eroina Si è bruciata Sei nato stronzo e morirai peggio Il giorno che ti ammazzi minchia se festeggio Se ti guardo giuro mi passa la fame La natura con te è stata proprio infatti C'hai il quoziente intellettivo di una sedia Ogni volta che apri bocca è una tragedia Chissà che cazzo tieni al posto del cervello Tuoi profilattici li usi come cappello Ho quattro noci di cocco splendidi Processo Pronto mi sono rotto il culo Pensi che io mi sono già rotto il cazzo Arrivederci Sei nato stronzo e morirai peggio Il giorno che ti ammazzi minchia se festeggio Se ti guardo giuro mi passa la fame La natura con te è stata proprio infame L'alcolizzato Bevo No dai troppo facile Con l'ambulanza sono abbonato Che ci vuoi fare il mio fegato è scappato Con la bottiglia sono una calamita La sambuca è la mia migliore amica Il fattone Coltivo le Procione Credo di avere un infarto Chi è? Ma chi se ne frega chi è? Si un attimo le passo subito mio collega Mi aiuti Quante sono queste? Queste cosa? Non ci vede Mi dia una mano Lei cosa mangia? Eh la pizza C'è il cibo Tu che cazzo ti mangi i tappeti? Lei si alza la mattina E meno male Poi va in cucina Chi? Lei? Una tipa Lei nel senso tu? Mamma non è che c'ho la tipa e non lo so Che su tutto ho fatto Pronostico Abbiamo rapito la sua ragazza Ma io non ho una ragazza C'è ce l'avevo ma è da ieri che non la trovo Ma se le ho appena detto Profondo Ce l'abbiamo noi Chi è? Sono il tizio che ha chiamato un secondo fa Minchia che nome lungo Ragazzi buongiorno Fumagalli fa il bravo Ok mi hai rotto il cazzo ti interrogo Sono carico come una molla Adesso mi dici tutta la vita di Napoleone Bonaparte Facilissimo Napoleone è morto Ehm... A scuola Non faccio storia Io mi rifiuto Porca puttana ve lo brucio l'istituto In questa scuola io sono il più temuto Il primo giorno un professore è deceduto Quando sei nato sono morti gli infermieri Se esci di casa chiamano i carabinieri Pure tua mamma ha iniziato a drogarsi Ti ha partorito e dopo è corsa a confessarsi L'alcolizzato Bevo... No dai troppo facile Con l'ambulanza sono abbonato Che ci vuoi fare? Gli ho fegato e scappato Con la bottiglia sono una calamita La Sambuca è la mia migliore amica La vende il frutti vendolo Gangia Banda Frutta? E da quando la gangia non è un frutto? Da sempre Ho capito ma le pere le vendono pure i pusher Si usa in macchina quando piove Pestemmia